musica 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 ma perché, come mai, ma perché? in cucina non ci entro mai... cosa c'ero nella padella? che profumino! fa esaggere un pezzettino ma che bontà, ma che bontà ma che cos'è questa robina qui? ma che bontà, ma che bontà ma che gustino questa roba qua? ma che bontà, ma che bontà ma che cos'è questa robina qua? ma che bontà, ma che bontà ma che gustino questa roba qua? vittello delle ate? nou No, bovino della gallura, no, ma che cosa sarà mai questa robina qua? Ma perché, come mai, ma perché? In cantina non ci vengo mai, eh? Bello questo vino, vino di una volta, fai assaggiare un gocciettino, ma che bontà, ma che bontà! Ma che cos'è questa robina qua? Parolo delle langhe? No, aleatico dell'elba? No, ma che cosa sarà mai questa robina qua? Ma perché, come mai, ma perché? In gelateria non ci entro mai, eh? Che cioccolato! Dammi un cucchiaino, fai assaggiare un pochettino, ma che bontà, ma che bontà! Ma che cos'è questa robina qua? Ma che bontà, ma che bontà! Ma che gustino questa roba qua? Ma che bontà, ma che bontà! Ma che cos'è questa robina qua? Ma che bontà, ma che bontà! Ma che gustino questa roba qua? Cioccolato svizzero? No! Cacao della Bolivia? No! Ma che cosa sarà mai questa rubina qua? Cacca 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 Sardegna Salita Un pezzo Un pezzo Grazie a tutti. Sei bellissima, sei bellissima. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.